Di pari nobiltà. Antichi rancori giungono a nuove rivalità, che di sangue fraterno mani fraterne copre. Due amanti prendono vita. Le cui disavventure e l'amore infelice l'odio seppelliranno dei genitori. La paurosa avventura di un amore mortale. L'odio continuo dei padri. Che nulla poté far cessare se non la morte dei figli. Ecco la storia che occuperà la scena. Mordete il pollice, signore? Mordiamo il pollice, signore. Vi mordete il pollice per noi, signore? No, signore, ma ci mordiamo il pollice. Volete litigare, signore? Litigare? No, signore. Se volete litigare noi siamo pronti. Fermi! Ah, si fermi! Non sapete quello che fate. Andate a casa. Via, via! Usi la tua arma contro questi pecoroni? Voltati. Guarda in faccia la tua morte. Via la lama, Tebaldo, via! E usala anche tu per dividere. Metteva solo pace. Pace? Pace? Odio questa parola come odio l'inferno. Tutti i Montecchi e te. Cittadini! Ribelli! Nemici della pace! Che profanate le armi con il sangue dei vostri concittadini! Bene! Non voi che vorreste spegnere il fuoco della vostra rabbia maligna con il sangue che schizza fuori dalle vene! Pena la tortura! A terra quelle armi sono esasperato e stanno Montecchi, 3 risse notturne provocate per colpa vostra non nulla. Per questo hanno lacerato la quiete delle strade di Verona e hanno indotto vecchi uomini di Verona ad imbracciare vecchie armi con le loro vecchie mani solo per spartirsi la cancrena della vostra faida. Se sconvolgerete ancora la quiete della città, pagherete con la vita la rovina della pace causata da voi. Per ora via tutti, e il vostro padrone aprirà a Villafranca sede del giudizio ordinario
e attenderà là la mia volontà. Sparite! Via! Tutti! Mercuzio, andare a questa festa non è cosa sensata. E di grazia perché? Stanotte ho fatto un sogno. Anch'io ho fatto un sogno. E cosa hai sognato? Che i sognatori spesso mentono. Mercuzio, quando dormono sognano cose vere. Ah, allora stanotte è venuta da te la regina Mab. La regina chi? Sì, la regina Mab è la levatrice dei sogni. Più piccola della pietra dell'anello di un assessore comunale, arriva al galoppo in un coppio trainato d'atomi sul naso di chi dorme. La sua carrozza è un guscio di nocciola. I raggi delle sue ruote sono come lunghe zampe di ragno. Il mantice è fatto di ali di cavalletta e le redini di finissima ragnatela. E i finimenti di umidi raggi di luna piena. E così Mab, notte dopo notte, galoppa nel cervello degli amanti e li fa delirare d'amore. Oppure sulle ginocchia dei cortigiani, che subito sognano inchini, riverenti. O sulle dita degli avvocati, che subito sognano parcelle. O sulle labbra delle dame, che spesso sognano voci. Ma spesso quelle labbra hanno l'alito guasto di dolciumi e così Mab adirata le punisce, infestandole di pustole. A volte passa sul collo di un soldato e gli fa sognare nemici sgozzati. Poi gli scocca un colpo di tamburo all'orecchio, quello con un salto si sveglia traumatizzato, bestemmia una preghiera o due e ritorna a dormire. E lei è Mab, la strega, che quando penetra la notte nelle stalle arruffa la criniera dei cavalli e nei crini lurdi e sporchi intrecciano di Delfo che a districarli portano sfortuna. E lei è la strega Mab, che quando le fanciulle dormono sulla schiena lei gli monta addosso e insegna loro a portare e le fa donne di buon portamento. E lei è Mab, è la Mercuzio, strega. basta! Parli del niente! Certo, io parlo di sogni, figli di un cervello che non vuol pensare, generati da una fantasia vana che ha meno sostanza dell'aria ed è più incostante del vento. Ecco, questo vento di cui parli ci confonde. Ci farà arrivare tardi. O troppo presto. Devi sapere che il cuore mi dice che un destino amaro, tremendo, di morte, ma che è ancora sospeso tra le stelle, avrà inizio per me proprio da questa festa. Va bene. Governa la mia rotta, diriga la mia vela. Andiamo! Andiamo! Giulietta! Giulietta!
Giulietta, ma insomma, Tebaldo, mia figlia non è ancora pronta? Le ho già detto 3 volte di smetterla di trastullarsi con la musica, giuro. Mi sembra... Oh, eccola là. Giulietta? Giulietta, vieni! Devo farti un discorso. Vengo, signora madre. Oh, vieni, devo farti un discorso su... Tebaldo, lasciaci sole che dobbiamo parlare. Tebaldo, torna indietro. Ah, Tebaldo, torna indietro. Visto? Mi sono ricordata che devi sentire anche tu. Mia figlia ha una bella età. No, ci scommetto 14 denti che non ha ancora 14 anni. Quanto manca il 1° agosto? Beh, una quindicina di giorni, cioè una quindicina e rotti. Rotti o sani, tra tutti i giorni dell'anno arriva il 1° agosto. Ci ho chiarito, Giulietta avrà 14 anni la notte della vigilia del 1° agosto. 14 anni precisi. Me lo ricordo, era il giorno del terremoto. La balia, per Dio! Si era spalmata l'assenzio sulla mammella e se ne stava lì, seduta, poggiata al muro sotto la piccionaia. E lei, appena succhiò il capezzolo e lo sentì amaro, Maria Vergine, questa scemetta, la stizza e litigava con la mammella. Senti, smettila per favore, taci adesso. E quella, la balia, conferma che sia stata la più bella bambina che abbia mai allattato. Me lo ha detto a me. Va bene. Se si trattasse di maritarla... Ecco maritata. Giusto questo era il punto. Giulietta, ti sentiresti disposta a sposarti? È un onore che nemmeno sogno. Ah, bene. Bene, cara, perché ora che tu cominci a pensare al matrimonio, signore ben più giovani di te qui a Verona sono già rese madri. Signore molto stimate, E se i miei calcoli sono giusti, io alla tua età ero già tua madre, mentre tu sei ancora una fanciulla. In 2 parole, Giulietta, il giovane Paride ti chiede per amarti. Ma sì, è un amico di famiglia, no? Te lo invidierebbero tutte, pensa un po', e rimarrebbe tutto qui, tra noi. Sì, Verona non ha mai visto un fiore simile. Giusto, un fiore, un bel pezzo di fiore. Sì, ecco, di fiore. Ecco, cosa dici? Saresti disposta ad amarlo? Questa sera qui, alla nostra festa, questa notte, lo potrai vedere, lo incontrerai, Leggi bene la sua faccia, studia ogni lineamento, studia ogni ben combinata coppia di versi a rima baciata, studia come i lineamenti del suo viso si completano felicemente a vicenda. Ci troverai sul suo viso la gioia scritta con la penna della bellezza. E quello che c'è di oscuro in questo libro lo troverai scritto nel margine dei suoi occhi. A questo bel libro d'amore non manca che una bella copertina, perché agli occhi di molti, un libro è più prezioso se racchiude la sua storia dorata in ganci d'oro. E tu avrai tutto quello che lui possiede, prendendo lui senza perdere te stessa. Anzi, aumentare. Fidati, ragazzina, le donne crescono vicino agli uomini, crescono. Allora, Giulietta, può piacerti l'amore di Paride? Allora? Guarderò. Se il guardare eccita la simpatia, ma non più di quanto voi non mi permettiate di fare, madre. Bene, cara, entriamo pure in casa. Vieni, Tebaldo. Dovrebbe essere un Montecchi. Romeo, la mia spada. Odia questo schiavo venire qui, coperto da una ridicola faccia di cartone, a provocare la nostra festa? Per l'onore e per il vanto della mia famiglia, ammazzarlo subito non è un peccato. Che succede, nipote? Zio, quello lì è un Montecchi, il nemico, un cane venuto qui a provocarci e rovinare la nostra festa. Non è il giovane Romeo? Sì, è quel bastardo di Romeo. Stai calmo.
non ha ancora fatto niente di male. E si dice in città che sia una degna persona. E quindi non vorrei, per tutta la ricchezza di questa città, che nella mia casa gli venga torto un capello. Quindi pazienta, non lo guardare. Non lo sopporterò. Tu lo sopporterai. Non posso! Non posso sopportarlo! Cosa? Mi rispondi così davanti Cristo di Dio? Scusate, signori, continuate. La vostra cena adesso vi porteranno anche qualcos'altro. Ma zia, è una vergogna! Una vergogna. Farmi fare questa figura davanti ai miei ospiti è una vergogna. Metterti a dare degli ordini? Vedrai, questa uscita ti costerà cara. Sono io il padrone qui o tu. E ora va. Ora me ne vado! Ma questa intrusione, Romeo, che adesso ti appare dolce come il miele, io te la farò diventare amara come il veleno! misterioso ed incognito, non sai che nome ha, forse suo nome è dolcezza, o forse invece amaro, forse suo nome è splendore, o forse invece oscuro. Tu vai a scoprire i suoi segreti e al suo confronto tutto ti annoia, i suoi regali fantastici attendi come la notte dell'Epifania, rimani sveglia pensando chissà che mai ti porterà ai giochi addio, per sempre ti non sono più cose per te, ai giochi addio. Se io, profano, con la mia mano indegna questo sacro scrigno, è un peccato veniale. Le mie labbra, pellegrini rossi per la vergogna, sono pronte ad addolcire questo tocco ruvido con un tenero bacio. Buon pellegrino, fai troppo torto alla tua mano che in questo atto mostra soltanto la sua virile devozione. Anche i santi hanno mani che i pellegrini toccano palmo contro palmo. È questo il bacio dei santi. Ma le sante non hanno labbra? E non le hanno anche i devoti? Sì, labbra le usano per pregare. Allora le tue labbra facciano quello che fanno le mani. Pregano. Concedi la grazia, altrimenti la mia fede vacilla. Le statue delle sante non si muovono, però concedono la grazia per amore di chi prega. E allora non ti muovere, mentre raccolgo il frutto della mia preghiera. Così, dalle mie labbra, grazie alle tue, è scomparso il mio peccato.
Allora, sulle mie labbra c'è il peccato che hanno preso... Dalle mie labbra. Ridammi il mio peccato. Giulietta, tua madre vuole dirti una cosa. È una Capuletti! È una Capuletti! Fatemi passare una Capuletti! Devo tutta la mia vita al mio nemico! Si chiama Romeo, è un Montecchi, l'unico figlio del tuo grande nemico, ma stasera non gli si può torcere un capello. L'unico mio amore, nato dall'unico mio odio. Uno sconosciuto troppo presto visto e troppo tardi conosciuto. Una nascita d'amore prodigiosa. Io debba amare un nemico odiato. Che cosa stai dicendo? Niente. Dei versi che ho imparati da uno mi ha fatta ballare. Tu sei piccola, cuginetta, piccola. Vattene a dormire che è tardi. Ormai la vecchia fiamma di Romeo è sul letto di morte e un nuovo amore aspira a coglierne la successione. La bella per la quale trepidava e dichiarava di voler morire, confrontata alla tenera Giulietta, più non appare bella agli occhi suoi. Ora Romeo ama ed è riamato, stregati l'uno e l'altra dall'incanto dei loro sguardi. Egli, essendo tenuto per nemico, non può assolutamente avvicinarla per sospirarle i voti che gli amanti si sogliono scambiare. Ed ella, al par di lui innamorata, assai meno di lui ha mezzi e modo di incontrarsi col suo giovane amante in qualche luogo. Ma la loro passione presta loro la forza, il tempo e i mezzi per potersi comunque avvicinare e stemperare con dolcezze estreme le estreme loro pene. Che luce irrompe da quella finestra? È l'Oriente. Giulietta è il sole. Sorgi, bel sole, sorgi. E uccidi l'invidiosa luna, pallida e gelosa di te, sua ancella, che sei tanto più bella di lei. È la mia donna, è il mio amore, ma lei non lo sa. Guarda come appoggia la mano sulla guancia. Vorrei essere un guanto su quella mano, per poter toccare quella guancia. Devo... Parla ancora, angelo di luce. Oh, Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta il tuo nome. O, se non vuoi, giura solo che sei il mio amore e cesserò io di essere una Capuletti. Devo ancora ascoltare o rispondere? Solo il tuo nome mi è nemico. Tu, sei tu, anche se non ti chiami Montecchi. Cos'è Montecchi? Non è una mano, né un piede, né un braccio, né nessuna altra parte di un uomo. Oh, sì, un altro nome. Cos'è un nome? Quel che noi chiamiamo Rosa, chiamata con un altro nome, avrebbe lo stesso dolce profumo. Così Romeo, anche se non si chiamasse Romeo, manterrebbe intatta la perfezione che possiede anche senza quel titolo.
Oh, Romeo, spogliati di quel nome che non fa parte di te e prendi in cambio tutta me stessa. Ti prendo in parola. Chiamami solo amore, d'ora in poi sarò ribattezzato. Non sarò più Romeo. Chi sei tu che nel buio irrompe nei miei pensieri? Con un nome non so dirti chi sono, cara santa. Il mio nome lo odio perché ti è nemico. Se lo possedessi scritto lo straccerei. Le mie orecchie non hanno ancora udito 100 delle parole fluite della tua lingua, eppure già ne riconoscono il suono. Sei Romeo? Montecchio? Né l'uno né l'altro, bella fanciulla, se l'uno o l'altro ti dispiacciono. Ma come hai fatto ad arrivare qui? E perché? I muri di questo giardino sono molto alti e duri da scalare. Se qualcuno dei miei ti vede qui, questo per te è un posto di morte. Con le ali leggere dell'amore ho sorvolato questi muri, perché i limiti di pietra non possono tenere fuori l'amore. E ciò che l'amore può fare, l'amore osa tentare. Perciò, per me i tuoi non sono un problema. Se ti vedono ti ammazzano. C'è più pericolo in uno solo dei tuoi occhi che in 100 delle loro spade. Mi guardino pure. Basta che mi guardi dolcemente e io vincerò la loro inimicizia. Vorrei per tutto il mondo che ti vedessero qui. Amore, meglio morire per il loro odio che continuare a vivere senza il tuo amore. Chi ti ha indicato questo posto? L'amore che mi ha spinto a chiedere. Lui mi ha prestato consiglio e io gli ho prestato i miei occhi. La maschera della notte è sul mio volto, altrimenti un tenero pudore arrossirebbe le mie guance per quello che mi hai sentito dire prima. Volentieri, volentieri negherei quel che ho detto per attenermi alla forma. Ma ormai il finto pudore addio. Tu mi ami. Sono sicura che direi di sì. Io ti crederò. Ma se giuri, potresti anche giurare il falso. Luce Romeo, se mi ami, dillo sinceramente. Facciamo così. Su quest'alta e benedetta luna io ti Non giuro. giurare sulla luna. La luna è incostante, che ogni mese cambia la sua orbita, per paura che il tuo amore si riveli altrettanto incostante. E su cosa devo giurare? Non giurare affatto. O, se proprio vuoi farlo, giura su chi sei veramente. Allora, sul caro amore del mio cuore io ti Non giuro. giurare. Non giurare. Sebbene tu mi colmi di gioia, io non ho gioia dal fatto di questa notte. È troppo affrettato, improvviso, istantaneo, troppo simile al lampo, che cessa di essere ancora prima che qualcuno possa dire lampeggia. Questo bocciolo d'amore possa rivelarsi un bel fiore per il fiato fecondo dell'estate, la prossima volta che ci rivedremo. Buonanotte. Buonanotte. Vuoi lasciarmi così, insoddisfatto? Che soddisfazione vorresti avere stanotte? Che tu mi dia la tua leale promessa d'amore in cambio della mia. Io te l'ho già data, ancora prima che tu me la chiedessi. Ma vorrei che fosse ancora da dare. Vorresti ritirarla? Perché? Solo per essere generosa e dartela. La mia generosità è senza limiti, come il mare. E il mio amore altrettanto infinito. Ma più ne do a te e più ne ho. Perché sono entrambi profondi, infiniti. Sento dei rumori in casa. Addio, amore mio. Fermati ancora, ritorno. Sacra e benedetta luna. Ho paura che questo sia solo un sogno. Troppo ingannevolmente dolce per essere reale. 3 parole, caro Romeo. E poi buonanotte davvero. Se la tua inclinazione d'amore è onorevole e il tuo proposito è il matrimonio, fammelo sapere domani, dalla mia balia, che troverò il modo di mandarti. Ma se le tue intenzioni non sono buone, ti supplico di lasciare perdere i tuoi sforzi e di lasciarmi il mio dolore. Buonanotte. Domani manderò a te. Sull'anima mia, 1000 volte buonanotte. 1000 volte cattiva senza la tua luce.
È l'anima mia che invoca il mio nome. Romeo, Amore, ho dimenticato cosa volevo dirti. io rimarrò qua finché non te lo ricordi. È quasi mattino. Buonanotte. Separarsi è un'angoscia così tenera. Andrei avanti a dirti buonanotte fino a domattina. Buonanotte. Buonanotte. Il sonno scende sui tuoi occhi, la pace nel tuo cuore. Vorrei tanto essere quel sonno e quella pace per poter dormire con te, Giulietta. Ora io andrò da frate Lorenzo per chiedergli consiglio e raccontargli la mia fortuna. Padre? Padre, Il mattino dagli occhi grigi sorride alla notte accigliata, variegando con strisce di luce le nubi orientali. Ma prima che il sole mostri il suo occhio incandescente, che rallegra il giorno e asciuga l'umida rugiada della notte, devo riempire 2 bisacce con erbe velenose e fiori dai succhi preziosi. Dentro la tenera pelle di questo fragile fiore c'è insieme un potere curativo e un potente veleno. Se inalato con il suo profumo rallegra tutto il corpo, ma se ingerito blocca insieme al cuore tutti i sensi, e dico tutti. 2 poteri sono ugualmente racchiusi dentro queste erbe, ma anche nell'uomo, la grazia e la malvagità. E dove predomina il peggiore, ben presto il cancro della morte divora tutto. Benedicite, che lingua mattiniera mi saluta così dolce? Figliolo, è sintomo di una mente disturbata dare l'addio così in fretta al proprio letto. Questa tua levataccia mi suggerisce senza dubbio che ti sei alzato per qualche disturbo mentale, eh? Oppure se non è così, ecco la diagnosi. Romeo questa notte a letto non c'è proprio stato, eh? La seconda è quella giusta, sì, la seconda. Ma stanotte il mio riposo è stato più dolce delle altre notti. Dovete sapere che sono stato a un banchetto a casa del mio nemico, dove ho ferito chi mi ha ferito. Ora il rimedio per tutte e 2 sta nel vostro aiuto e la vostra santa cura. Sì, chiaro, benedetto figliolo, è semplice in quello che vuoi dire. Se ti confessi con un indovinello, io che faccio? Ti assolvo con un rebus? Allora, sappiate semplicemente che il caro amore del mio cuore è la bella figlia del ricco Capuleti. E come lei è il mio amore, io sono il suo e tutto è combinato, tranne quello che dovrete fare voi con il sacramento del matrimonio. Vi chiedo solo di farlo oggi stesso. San Francesco beato. Che cambiamento è questo? E Rosalina, che tu amavi tanto, è già dimenticata? Allora è vero che l'amore dei giovani risiede non nel cuore ma negli occhi. Che ne è stato delle lacrime che hanno bagnato le tue guance maciate per Rosalina, E i sussurri, i sospiri? Sei cambiato? Lo sai che cosa sei tu? Tu sei una banderuola al vento, ecco quello che sei. No,
non ti aiuterò. Però la forza di questa vostra unione potrebbe rivelarsi tanto felice da trasformare l'odio che c'è tra le vostre casate in puro amore. E va bene, dai, ti aiuterò, via, andiamo. Andiamo. Piano, prudenza. Chi corre verso il matrimonio inciampa nel monte di Venere, vai. I cieli sorridano felici a questa azione santa, così che le ore a venire non ci puniscano con l'angoscia. Questi amori violenti hanno una fine violenta e muoiono nel momento culminante, come la scintilla e la polvere da sparo che come si baciano, pum, svanisce. Perciò nell'espletare i tuoi doveri coniugali, ama con moderazione. 2 volte al giorno può bastare. L'amore che dura ama così. D'altronde è arrivata la signora. Buon pomeriggio, padre. Romeo ti ricambierà il saluto con un bacio, figliola, per tutte e 2. Un cuore così leggero non consumerà mai eterna soglia. Chi può correre sui sottili fili di ragnatela che fluttuano nella incostante aria dell'estate così leggera? È la vanità. Giulietta, da oggi e per tutti i miei giorni non sarò più un Montecchi, ma soltanto il tuo Romeo. Romeo, da oggi e per tutti i miei giorni non sarò più una Capuleti, ma soltanto la tua Giulietta. Ego coniugo vos in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Andate, la Santa Madre Chiesa ha fatto in voi una sola carne. Ai giochi a Dio per sempre di non sono più cose per te. Ai giochi a Dio chissà perché nemmeno tu ancora spiegartelo non puoi. Tu attendi un ospite misterioso ed incognito, non sai che nome ha. Forse suo nome è dolcezza, o forse invece è amaro. Forse suo nome è splendore, o forse invece è oscuro. Tu vuoi scoprire i suoi misteri e al suo confronto tutto ti annoia. I suoi regali fantastici attendi come la notte dell'Epifania. Rimani sveglia pensando chissà che mai ti porterà ai giochi a Dio per sempre di non sono più cose per te. Ai giochi a Dio.
la mia testa! Ecco i Capuleti! Per i miei tacchi non mi importa. Buongiorno. Una parola con uno di voi. Soltanto una parola? E solo con uno di noi? Aggiungeteci qualcosa, facciamo una parola e un colpo. Sono pronto anche a questo, quando me ne darete l'occasione. Ah, e non potete prendervela voi, l'occasione, senza che vi sia data? Mercuzio, anche tu, nipote del principe, sei della banda di Romeo? Banda! Banda! Ci prende per suonatori! Ebbene, se ci prendi per suonatori, allora preparati ad ascoltare solo accordi laceranti. Stop! Ecco qui l'archetto del mio violino, pronto a farti ballare. Sentirai che musica. La pace sia con voi, signore. Il mio uomo è questo. Il vostro uomo? Non mi sembra che porti la vostra livrea. Romeo, non hai risposto alla mia lettera di sfida. L'amore che ti porto non può permettermi un termine migliore. Tu sei un vigliacco. Tebaldo, la ragione che ho per amarti mi consente di scusare la rabbia con cui mi saluti. Ma si vede che non mi conosci, io non sono un vigliacco. Quindi, addio. No! Queste non sono scuse per l'offesa che mi hai fatto. Quindi voltati e combatti. Ma io non ti ho mai offeso, anzi. Tebaldo, io ti amo più di quanto tu non possa immaginare, almeno finché non capirai la ragione del mio amore. Per cui, caro Capuleti, nome che rispetto tanto quanto il mio, ritieniti soddisfatto. Ma che placida e disonorevole sottomissione! Una bella stoccata ce lo farà dimenticare. Tebaldo, Mangiatopi, vuoi farti avanti? Che cosa vuoi tu da me? Re dei gatti, una delle tue 9 vite, con la quale intendo divertirmi un po'. Dopodiché, a seconda di come tu mi tratterai, testerò le 8 che ti rimangono. Avanti, fai vedere il tuo affondo. Mercuzio, posa la spada. Avanti, vuoi tirare per le orecchie la tua spada fuori dal fodero? Posa la spada. L'hai voluto tu. Signori, evitate questo oltraggio. Tebaldo Mercuzio il principe è stato chiaro, ha vietato questi scontri per le strade di Verona. Fermi! Mercuzio, ti prego. Tebaldo! Mercuzio, basta! Mercuzio! Sono fottuto! La peste! Sulle vostre 2 case! Sono ferito! E quello è andato via e non ha niente! Come sei ferito? Sì, un graffio. Ma per la Madonna basterà. Dov'è il mio paggio? Va, Lazzarone, va a cercare un medico. Sangue di Cristo. Un sorcio, un cane, un gatto. Deve ferire a morte un uomo. Un vigliacco, un bastardo, un figlio di puttana. Coraggio, amico, la ferita non può essere
Così grave? No, non è larga quanto la porta di un cimitero, né profonda come un pozzo, ma basterà. Andate a cercarmi domani e troverete un uomo molto più serio. Ma perché diavolo ti sei messo in mezzo? Mi ha colpito passando sotto il tuo braccio. Mercuzio, io credevo di fare bene. Le vostre famiglie hanno fatto di me carne da vermi. La peste sulle vostre 2 case. La peste. Mercuzio? Mercuzio! Questo mio grande amico, parente del principe, si è preso questa ferita mortale per me. La mia reputazione è bacchiata dalla calunnia di Tebaldo. Tebaldo che da un'ora è mio parente e nemmeno lo sa. Giulietta, la tua bellezza ha scalfito l'acciaio della tempra. Qui inizia il male. Tebaldo! Riprenditi quel vigliacco che mi hai dato poco fa! Vieni qui! L'anima di Mercuzio ha fatto poca strada sopra le nostre teste! Tu o io! O forse entrambi! Lo seguiremo! Tu ragazzo lo raggiungerai subito! Questa lo deciderà! Sono lo zimbello delle stelle! I miserabili provocatori di questa rissa! Dov'è? Romeo ha ucciso Tebaldo! Tebaldo ha ucciso Mercuzio! Il mio caro nipote! E dunque, chi pagherà il prezzo di questo sangue? Per questa ragione Romeo è bandito e noi lo esiliamo. Se si farà trovare qui in città, quella sarà la sua ultima ora. Ma tutti pagherete! E tutti vi pentirete! Fate portare via questi corpi e con l'esilio sia fatta la nostra volontà. Perché la pietà è assassina
se uccide. Ma ancor peggio se perdona quelli che uccidono. Vuoi già andare via? Non è ancora giorno. Era l'usignolo e non l'allodola che ha trapassato il tuo orecchio pieno di paura. Di notte canta su quel melograno laggiù. Credimi, amore, era l'usignolo. L'allodola che annuncia il giorno, non l'usignolo. Devo andarmene a vivere, o restare, e morire. Ma questa luce non è la luce del giorno, io lo so. Non hai bisogno di andare via. Per favore, resta ancora. E allora mi si prenda e mi si metta a morte. Sono contento se tu lo vuoi. Vieni, morte, e vieni benvenuta, se Giulietta lo vuole. No. Amore, ma non è ancora giorno. Sì, lo è. Scappa, sparisci, va! È l'allodola che canta così stonata, strappando dure dissonanze in una brutta chiave. Molti dicono che l'allodola abbia un canto dolce. Non è vero, perché il suo canto ci divide. Adesso va. La luce si fa più luce. Più luce la luce, più buio il buio del nostro dolore. Allora, finestra. Fai entrare la luce e fai uscire la vita. Addio. Addio. Un bacio e scendo. Ma te ne vai così? Amore, signore, marito, amante, voglio sapere di te ogni giorno, ogni ora, perché un minuto contiene molti giorni. Credimi, amore, non perderò nessuna occasione di farti avere i miei saluti. Pensi che ci rivedremo? Non ne dubito. Tutti questi dolori serviranno per dolci discorsi nei giorni a venire. Ho un brutto presentimento dentro l'anima. Mi sembra di vederti adesso che sei lì come un morto sul fondo della tomba. Amore. Credimi, anch'io ti vedo pallida. L'angoscia assetata beve il nostro sangue. Addio. Addio. Fortuna. Tutti dicono che sei volubile. Ma se sei volubile,
Che cosa te ne fai di lui che è noto per la sua fedeltà? Sì, volubile fortuna. Così spero che non te lo peterrai per molto e lo rimanderai da me. Figlia, sei già alzata? Come va? Signora, non mi sento molto bene. Lo credo. Tutta la notte ti ho sentita piangere per la morte di tuo cugino. Che cosa vuoi, strapparlo alla tomba col fiume delle tue lacrime? Ora smettila, cara, perché una certa dose di dolore rivela un grande amore, ma troppo dolore rivela sempre una mancanza d'amore. Lasciatemi piangere per una così sentita perdita. Non piangere più. Sapremo fare vendetta. Dopodiché spero che tu sarai soddisfatta. Ma ora, mia cara, per sottrarti a questo immenso dolore, tuo padre ha scelto per te un improvviso giorno di gioia. La gioia arriva bene in un momento che ne è privo. Bene. Di che gioia si tratta? Giovedì mattina presto, il giovane, galante e nobile Paride, nella chiesa di San Pietro, là felicemente farà di te una sposa felice. Per la chiesa di San Pietro e Pietro pure! No! Lui non mi farà là la sua sposa felice! Ma Giulietta! Vi prego, dite al mio padrone e padre che io non mi sposerò. E quando lo farò sarà con Romeo, che voi sapete bene che io odio, piuttosto che con il conte Paride. Era questa la notizia. Ma sta venendo tuo padre. Diglielo tu stessa. Vediamo come la prenderà. Quando il sole irradia al mattino, la terra si copre di rugiada, ma per la morte di tuo nipote piove a dirotto. Un acquazzone. Giulietta ancora in lacrime. Moglie, gli hai detto le nostre volontà? Sì, marito. Ti ringrazia tanto, ma non ne vuole sapere. Auguro a questa scema di sposarsi nella tomba. Come non ne vuole sapere? Non ci ringrazia? Non ne è orgogliosa? Non capisce che è una fortuna, stolta com'è, che abbiamo trovato un conte come suo marito? Orgogliosa no, ma grata sì. Mai potrò essere orgogliosa di una cosa odiosa, ma grata sì, se una cosa odiosa mi è procurata per amore. Orgogliosa sì, ma grata no? Per amore sì, ma no? Stammi a sentire, madama lingua lunga. Prepara i tuoi bei piedini per trottare alla chiesa di San Pietro giovedì mattina, o ti ci tracino io per i carretti! Puttanella! Faccia svolta! Pazzo! Padre, vi prego in ginocchio, ascoltate una sola parola di quello che ho da dirvi. Ferma! Non ti muovere, non fiatare, non parlare! Dio, credevo ci avesse fatto un dono a darci una figlia, ma vedo che anche una è troppa! Ostia di Dio, io ne esco pazzo!
La mattina, la sera, di giorno, al lavoro, nel gioco, con gli amici, in compagnia o da solo, il mio primo pensiero è stato quello di sposarla. E ora che abbiamo trovato un uomo degno, uno con tutto quello che ha, che deve avere un uomo, questa signorinella mi dice: non mi voglio sposare. Tu sei mia e io ti do il mio amico, altrimenti vai per strada a morire di fame, vendi il tuo corpo, perché di quello che ho non avrai più niente e io non ti riconoscerò più. No. Ricordati, giovedì è vicino. Io non scherzo. Non c'è pietà al di sopra delle nubi che vede fino nel fondo della mia angoscia. Madre mia dolce, ve ne prego, rimandate questo matrimonio di un mese, una settimana, altrimenti preparate il mio letto nuziale in quel buio sepolcro dove liate Tebaldo. Non parlarmi. Non dirmi neanche una parola. Io per te non esisto più. Allora, madre, vi sentirete dirmi che sono andata da frate Lorenzo per confessarmi e a prendere la soluzione, avendo scontentato mio padre. Brava. Questa è una cosa ben fatta. Padre, So già tutto. se con la vostra saggezza non sapete darmi un consiglio, allora ditemelo. E con questo coltello io mi aiuterò. Calma, figliola. Se piuttosto che sposare il conte Paride, tu hai la forza e la volontà di ucciderti, allora è probabile che tu voglia tentare qualcosa di simile alla morte, per allontanare questa vergogna, qualcosa che possa sfiorarla e poi sfuggirla. Se tu ne avrai il coraggio, io ti darò il rimedio. Piuttosto che celebrare questo secondo matrimonio, ditemi di gettarmi dall'alto di una torre, di camminare per strade infestate di banditi, di nascondermi in un nido di serpenti. Lo farei senza paura per vivere moglie immacolata del mio caro amore. Giulietta, va a casa e mostrati allegra. Acconsenti a sposare il conte Paride domani e mercoledì. Stasera fai in modo da rimanere sola e quando sarai a letto, prendi questa fiala e il suo fluido penetrante e bevilo tutto. Subito dopo ti scorrerà nelle vene un fluido torpore freddo e il polso cesserà di battere. Le finestre dei tuoi occhi si abbasseranno come quando la morte chiude fuori la luce della vita. E in questa parvenza presa a prestito di secca morte tu rimarrai, perché le rose delle guance e delle labbra si muteranno in bianca cenere. E lì, quando il tuo sposo verrà al mattino per tirarti giù dal letto, ti troverà lì, morta. E allora Romeo, informato del nostro stratagemma da una mia lettera, ti raggiungerà al sepolcro dove giacciono tutti i Capuleti. E così sarà. A meno che un volubile capriccio o paura femminile non annullerà il tuo coraggio durante l'azione. Datemi
Datemi e non parlatemi di paura. Va, figliuola, va. E sii fortunata in questa tua decisione. Vai. Addio. Sa il cielo quando ci rivedremo. Nelle vene mi scorre una paura fredda e sottile che quasi mi gela il calore della vita. Vieni, Fiala. E se questa mistura non agisse, domattina sarei sposata? No, no, questo l'impedirà. E se fosse un veleno che il frate ha astutamente preparato per farmi morire, temendo per la sua reputazione, avendomi già sposata con Romeo. Ho paura di sì. Eppure, no, si è sempre dimostrato un santuomo. E se una volta nella tomba mi svegliassi prima che arrivasse Romeo a salvarmi? È spaventoso. Non morirò soffocata nella cripta. Dentro quella bocca disgustosa non penetra un soffio d'aria pura. Non morirò strangolata prima che arrivi Romeo. Oppure, se resto viva, non è possibile che il solo pensiero della notte, della morte, una cripta dove da centinaia d'anni sono ammucchiate le ossa dei miei antenati, dove Tebaldo, insanguinato, marcisce dentro al sudario ancora verde di terra, dove si dice che a una certa ora della notte arrivino i fantasmi. Ahimè, ahimè. Non è possibile che io, svegliandomi prima per il fetore e per le grida, non è possibile che io in mezzo a tutti questi orrori diventi pazza e pazzamente giochi con le ossa dei miei antenati, strappi le membra sfigurate di Tebaldo dal sudario, che impugni la tibia di qualche antenato come una clava e mi faccia schizzare fuori il cervello disperato. Guarda, mi sembra di vedere lo spettro di mio cugino che insegue Romeo. Fermo! Tebaldo, fermo! Romeo! Romeo! Romeo. Ecco. Bevo a te. Ha dormito poco. Giulietta!
aspetta perché andiamo su Enrico.
se devo fidarmi delle parole che giungono agli uomini mentre dormono, mi è arrivata una buona notizia. Ho sognato che la mia donna veniva qui, a Mantova, e mi trovava morto. Tra l'altro, strano sogno che permette a un uomo di pensare, un uomo morto. Ma aveva così tanta vita nelle sue labbra che io risuscitavo ed ero pieno di vita ed ero padrone del mondo. Ahimè. Quanto è dolce l'amore, che quando la sola ombra dell'amore ha così tanta vita, così tanta gioia. Notizie da Verona! Baldassarre! Come sta la mia donna? Come sta mio padre? Notizie da frate Lorenzo? Come sta Giulietta? Te lo chiedo perché se lei sta bene, niente può essere male. Allora, lei sta bene e niente può essere male. Il suo corpo dorme nel sepolcro dei Capuleti e la parte di lei immortale vive tra gli angeli. L'ho vista deposta nella tomba di famiglia e sono subito corso qui per dirtelo. Perdonami per questa brutta notizia, ma era mio dovere portartela. Se questo è il mio destino, io vi sfido, stelle! Ti supplico, signore, sii forte. Sei bianco, sei stravolto e il tuo aspetto fa temere una disgrazia. Taci! Tu ti sbagli. Nessuna lettera da frate Lorenzo? No, mio buon signore. Va bene. Vai a prendere dei cavalli. Ti raggiungo subito. Dunque, Giulietta, io stanotte dormirò con te. Sì. Come? Conosco? Mi ricordo di uno speziale che ho visto qua nei paraggi una volta. Astuzia della morte, come sei veloce a entrare nei pensieri degli uomini disperati. L'ultima volta che l'ho visto era qui, in giro, vestito di stracci, che raccoglieva delle erbe. Dov'è? Ehi! Speziale! Grida così. Vieni qui, uomo! Tieni, questi sono 40 ducati. Dammi una dose di veleno. Roba rapida, che si spanda velocemente nelle vene di chi, stanco della vita, ne beva un sorso. Io ce l'ho un medicinale così forte. Bene, dammelo. No, non è possibile. Le leggi di Mantova puniscono con la morte chiunque lo spacci. Tu? Così pieno di miseria e vuoto di nulla? Hai paura della morte? Il mondo non ti è amico e non offre nessuna legge per arricchirti. Quindi smetti di essere povero. Infrangi la legge e prendi questi. La mia povertà acconsente. La mia volontà no. Pago la tua povertà, non la tua volontà. Bevilo tutto. Se anche tu avessi la forza di 20 uomini, ti stroncherebbe all'istante. Questo è il mio denaro. Io do veleno a te, non tu a me. Ora va e mettiti in carne.
Giulietta trasformò questo sepolcro in una sala festosa e piena di luce. Mio amore, mia vita, la morte che ha succhiato il miele del tuo respiro non l'ha potuto sulla tua bellezza. No, tu non sei lenta. Lo stendardo della bellezza è ancora rosso vivo sulle tue labbra e sulle tue guance. Dolce Giulietta, come fai a essere ancora così bella? Devo forse credere che anche l'incorporea morte si è innamorata di te e che lo sterile mostra aborrita ti conservi qui come sua amante. Per paura che sia così, resterò anch'io qui con te per sempre. Qui resterò con i vermi che sono tuoi servitori. Qui avrò il mio eterno riposo. E scuoterò il gioco di stelle funeste da questa carne disgustata di come va il mondo oggi. Occhi, guardatela per l'ultima volta. Labbra, con un onesto bacio concludete un contratto con la morte eterna. Vieni, guida amara. E tu, pilota disperato, scaglia veloce contro gli scogli ribollenti la tua nave disgustata dal mare. Giulietta, bevo a te. Onesto speziale, la tua medicina è rapida. Così, con un bacio, muoio. Dov'è mio signore? Mi ricorda molto bene dove dovrei essere. E ci sono. Ma dov'è Romeo? Una fiala stretta nella mano del mio fedele amore. Non hai lasciato nemmeno una goccia amica per aiutarmi a seguirti. Non c'erano le tue labbra. Forse ce n'è rimasto sopra un po'. E questo basterà a darmi una morte consolatoria. Le tue labbra sono ancora calde. Dolce Romeo. Allora farò presto. Felice pugnale. Questa è la tua guaina. Arrugginisci dentro e fammi venire a morte.
Capuleti e Montecchi. Vedete quale castigo è sceso sul vostro odio. Dio ha ucciso le vostre gioie con l'amore. E per non aver dato ascolto alle vostre discordie io ho perso il mio Mercuzio. Siamo tutti puniti. Il mattino di questo giorno porta con sé una pace offuscata. Il sole, con angoscia, fatica a mostrare il proprio viso. Me ne vado. Parleremo fuori di queste tristi cose e scopriremo la verità sulla doppia morte di Giulietta. Qualcuno sarà perdonato, ma molti puniti. Che non esiste storia più triste di questa. Del povero Romeo e della sua Giulietta. Grazie di averci seguiti coraggiosamente in tutti questi 5 giorni e vi aspettiamo, possiamo dire il 30 per questa serata insomma conclusiva, dove ci sarà proprio un estratto dei migliori pezzi del Romeo e Giulietta.